Robby, guarda fuori Sto filmando, io è pauroso Sta volando di tutto Che cosa succede qua? Pezzi di roba, ma tutto sta volando, guarda Non oso immaginare le macchine Qualche tromba d'aria è lì in giro Eccola che sta arrivando da noi Mamma mia Guarda cosa vuole Della mia macchina Pezzi di roba, guarda cosa c'è qua Porca troia Figa, la mia macchina è andata Porca troia Porca troia Simone No, non è andato, è finito No, non è andato, è finito Non è andato, non è andato Non è andato, è finito